La comunità di Casalvelino, ma anche del comune di Castellabate, piange la scomparsa del giovane Nicolo Esposito, il ragazzo di 22 anni che nel pomeriggio di ieri ha perso la vita ribaltandosi con il trattore mentre lavorava con il fratello a Stilla Cilento. Secondo una prima ricostruzione dei fatti, Nicolo stava caricando il trattore su un carrello quando improvvisamente il mezzo si è ribaltato, ad assistere impotenti alla scena il fratello che era con lui e che ha allertato i soccorsi. Troppo gravi le ferite riportate dal giovane, per Nicolo non c'è stato nulla da fare. I sanitari che sono giunti prontamente sul posto hanno potuto constatarne soltanto il decesso. Nicolo è rimasto schiacciato sotto il mezzo pesante. Dolore e rabbia per una giovane vita spezzata. Anche la comunità di Castellabate è triste per la scomparsa di Nicolo. Il giovane era fidanzato con una ragazza del posto che possiede un bar nel capoluogo. Abitualmente Nicolo si recava a Castellabate e in tanti lo ricordano come una persona buona, altruista, un vero lavoratore, sempre sorridente. Nicolo amava la vita e le persone. Il suo sorriso contagioso resterà per sempre impresso nei cuori di chi lo ha conosciuto.